Vedi, io metto oggi davanti a te la vita e il bene, la morte e il male. Poiché io ti comando oggi di amare il Signore il tuo Dio, di camminare nelle sue vie, di osservare i suoi comandamenti, le sue leggi e le sue prescrizioni, affinché tu viva e ti moltiplichi. Il Signore il tuo Dio ti benedica nel paese dove stai per entrare per prenderne possesso. Ma se il tuo cuore si volta indietro, e se tu non ubbidisci, ma ti lasci trascinare a prostrarti davanti ad altri dei e a servirli, io vi dichiaro oggi che certamente perirete e non prolungherete i vostri giorni nel paese del quale state per entrare in possesso passando il Giordano. Io prendo oggi a testimoni contro di voi il cielo e la terra, che io ti ho posto davanti la vita e la morte, la benedizione e la maledizione. Scegli dunque la vita, affinché tu viva, tu e la tua discendenza, amando il Signore il tuo Dio, ubbidendo alla sua voce e tenendoti stretto a Lui, poiché Egli è la tua vita e colui che prolunga i tuoi giorni. Così tu potrai abitare sul suolo che il Signore giurò di dare ai tuoi padri Abramo, Isacco e Giacobbe. Signore, parla al nostro cuore. Questo passo della scrittura usa il tu e noi ti chiediamo che arrivi diretto al cuore di ognuno di noi. Possiamo sentire una parola personale dall'alto, Signore. Aiutami, Signore, perdonami, Signore. Riempimi di Spirito Santo, che io possa essere uno strumento nelle tue mani, alla tua gloria e alla tua soltanto. Te lo chiedo nel nome di Gesù. Amen. Accomodatevi. Io ti ho posto la vita e la morte, la benedizione e la maledizione. Scegli dunque la vita. Scegli dunque la vita. Dio non dice in questo brano io ti do la vita. Dice scegli dunque la vita. Noi diciamo, prendendo la scrittura, che il salvare appartiene al Signore. Ed è vero. Dio ha fatto tutto per noi. Tutto. È Lui che è venuto dal cielo sulla terra. È Lui che si è reso l'agnello che noi non potevamo mai portare per il perdono dei nostri peccati. È Lui che è salito sulla croce ed è morto per noi. È Lui che ha pagato il prezzo che Lui non doveva pagare, ma che noi avremmo dovuto pagare davanti al giusto giudice. È Lui che è morto per noi. È Lui che ha pianificato la nostra salvezza. È Lui che ci è venuto incontro. Ed è Lui, per mezzo dello Spirito Santo, che convince il cuore riguardo al peccato, alla giustizia e al giudizio. Nessuno pensi che da solo si convincerà mai di aver bisogno di un Salvatore. È lo Spirito Santo che apre gli occhi e ci mostra qual è la nostra condizione. Dice la Scrittura che è Lui che crea la fede e la rende perfetta. Alcuni però hanno scivolato. E per dare maggior gloria al Signore hanno detto: se è così, tu incrocia le braccia, perché Dio salva te, perché decide di salvare te, e salva qualcun altro o non salva qualcun altro perché ha deciso di non salvarlo. L'opera di salvezza è interamente del Signore. Anche il nostro poter credere è opera di Dio, che accende nel nostro cuore un convincimento che è spirituale e non intellettuale. E Lui ci mette in tutte le condizioni per cui noi possiamo dire di sì. Ma Dio non dice di sì per noi. Egli ci rende inescusabili se diremo di no
perché Egli ha fatto davvero tutto perché per noi sia chiaro dove sta la vita, dove sta la salvezza, dove è la benedizione, dove è la maledizione. Ecco perché siamo inescusabili. Ma la scelta spetta a noi. E quando noi diciamo che Egli ha fatto tutto per noi, guardate che il fatto che noi dobbiamo scegliere per Lui fa parte del tutto. Gesù ha scelto di venire a salvarci. Non è stato costretto. Profeticamente noi leggiamo nei tempi dell'eternità qualcosa che è avvenuto nella Trinità, quando in Isaia, capitolo 6, Dio dice: chi andrà per noi? E c'è questa voce che dice: ecco, manda me. Questo parla in qualche modo di quello che è avvenuto il giorno in cui il figlio ha detto al padre: io andrò. Gesù ha scelto, tanto è vero che dice: nessuno mi toglie la vita, ma io la depongo. Ed è questo che rende di gran valore, prezioso, unico, il sacrificio di Cristo. Perché ci parla del suo amore. Dio non è stato costretto, Egli ha voluto salvarci. Quando nei nostri battesimi facciamo una domanda che deve essere fatta: fai tu questo passo volontariamente, liberamente, senza alcuna costrizione da altri? Beh, quando colui che si battezza dice di sì, quel gesto nella sua volontarietà diventa di gran valore, diventa autentico. La scelta spetta a noi. E allora Dio dice: scegli la vita. Attenzione, chiariamo però che cosa significa scegliere davanti a Dio. Perché noi viviamo in un tempo in cui i genitori stessi dicono riguardo ai figli: io non voglio spingere in nessuna direzione i miei figli, voglio essere chiaro, fargli comprendere come stanno le cose, com'è la realtà, mettere tutto parimenti davanti a lui, in modo che lui abbia tutti gli elementi e tutti gli strumenti per fare la sua decisione. Non funziona così, soprattutto con il Signore. La scelta spetta a noi, ma voi sapete che Dio ci vuole influenzare nella scelta. Dio non dice mai: guarda, caro uomo, cara donna, caro giovane, c'è il bene, c'è il male, c'è questo e c'è quello, vedi tu. Dio dice: guarda, c'è il bene, c'è il male, scegli il bene. Il Signore non è corretto, sei parziale. Tu devi essere imparziale, perché altrimenti le decisioni che verranno prese saranno condizionate. Sì, dice il Signore, io ti voglio condizionare, io ti voglio influenzare in ogni modo, io voglio che tu scelga il bene. No, mio figlio, io sono credente, ma non lo voglio condizionare in nessun modo. Quando potrà decidere, sceglierà lui, perché magari non vorrà essere credente come lo sono io. Fratelli, ma noi crediamo di essere nel cammino che ci porterà nella salvezza. Perché se ragioniamo in un altro modo e diciamo scelga un'altra via, allora non siamo convinti affatto che la strada che stiamo percorrendo ci porta in cielo. Ma se sappiamo che non c'è altra via che può salvare, io voglio dire a mio figlio: la scelta spetta a te. E io vorrei che spettasse a me, ma non posso. La scelta spetta a te, ma fino a quando mi ascolterai, questa è la via, cammina per essa, perché non c'è altra via per la salvezza. Io sì voglio influenzare. Dio vuole influenzare, perché Dio ci vuole salvare. La scelta spetta a noi. Io ho posto davanti la vita e la morte,
la benedizione e la maledizione. Scegli la vita. Scegli la vita. Perché la tua vita sono io che prolungo i tuoi giorni. Noi potremmo evitare il problema. Fratelli, dobbiamo fare una scelta, la dobbiamo fare questa mattina. Questa mattina il Signore ci chiama a prendere una decisione. Ci sono i temporeggiatori, quelli che vogliono vedere come vanno le cose per poi essere più sicuri. Ci sono quelli che non decidono, ci sono quelli che decidono dalla parte opposta all'influenza benedetta del Signore. Ma in un caso o nell'altro, questa mattina, noi non possiamo evitare il problema. Dio ci chiede di scegliere. Dio ci chiede una decisione. Dobbiamo prendere una decisione. Dobbiamo decidere riguardo alla nostra vita di fede. Prima cosa, vi ricordate il passo in cui Elia si trovò davanti al popolo? Era un popolo che si chiamava popolo di Dio, eppure adorava altri dei, ma non aveva abbandonato il Signore. Serviva il Signore in qualche modo, a modo suo. Dio non accettava sicuramente quel servizio, ma loro dicevano che servivano il Signore, ma servivano anche Baal, Astarte, i loro piaceri, la loro vita, la scelta del Dio che faceva loro più comodo. E allora Elia dice al popolo: fino a quando zoppicherete dai due lati? Se il Signore è Dio, seguitelo. Se invece lo è Baal, seguite lui. Il popolo non gli rispose nulla. Sappiate che questa mattina il Signore non accetterà questa posizione. Noi non potremo fare come il popolo di Israele. Noi questa mattina non possiamo non rispondere nulla. Nessuno questa mattina è autorizzato a dire: ricevo il messaggio, me ne vado a casa, lo elaboro nel mio cuore, lo medito, domani ci penso, in questa settimana prenderò una decisione. No, Dio vuole che questa mattina noi prendiamo una decisione riguardo alla nostra vita di fede. Se il Signore è Dio, quanti credono che il Signore è Dio? Amen. Beh, chi ha alzato la mano? Se il Signore è Dio, seguitelo, servitelo. Oggi dovete fare queste decisioni, perché avete alzato la mano. Sì, saputo prima, non l'ho alzato. Abbiamo alzato la mano, abbiamo detto che il Signore è Dio. Dobbiamo scegliere di servirlo, se è Dio. Perché se non lo serviamo, allora non è Dio. Non è Dio, non è degno di essere servito. Decidere non è un processo lungo e macchinoso. Ecco, io ti ho posto davanti la vita e la morte, ti ho detto tutto. Poco prima, nel passo di Deuteronomio, il Signore dice: questa parola non è lontana da te, perché tu non la possa raggiungere, e non è neanche difficile da essere compresa, è vicino a te, è nel tuo cuore. Io ti ho dato tutto perché tu possa avere le idee chiare. Sai qual è la mia volontà? Adesso decidi. Adesso servimi. Adesso cammina con me. Sappiamo cosa fare. È vero? Nessuno alza più la mano. Sappiamo che cosa dobbiamo lasciare, è vero? Sappiamo che cosa dobbiamo portare nella nostra vita, è vero? Lo sappiamo. Lo sappiamo. Sono settimane, mesi, anni che leggiamo la parola di Dio, che frequentiamo la comunità cristiana, che invochiamo il nome del Signore. Noi sappiamo tutto quello che Dio vuole che noi facciamo.
stamattina la scelta spetta a noi. Dobbiamo decidere che cammino vogliamo fare. Fratello, dammi un consiglio. Secondo te cosa devo fare? Serve il Signore, ma mi influenzi così. Una volta un giovane mi ha detto: tu non puoi farmi gli esempi di quello che è successo a te o ai tuoi amici, non puoi, io non sono te. E io gli dicevo: io posso, non perché tu devi prendere a modello me, ma perché io sono passato nelle stesse prove e il Signore mi ha dato la grazia di essergli fedele, e sono qui a testimoniarti che chi segue il Signore è benedetto, e ti voglio influenzare. Scegli per il Signore, decidi oggi di camminare con Dio, non zoppicare del mare. Io cammino con Dio, fratello, lo amo, ma sono debole, faccio ancora questo, faccio ancora quello. Oggi scegli e scegli la vita. Ma non c'è un caso in cui qualcuno può fare una strada alternativa. Del resto i navigatori moderni ci stanno insegnando che se per caso prendi un bivio sbagliato ti puoi correggere. Oggi scegli la vita. Decidi oggi, decidiamo oggi che cammino di fede vogliamo fare, perché la scelta spetta a noi. Signore, scegli tu per me, scegli tu. No, io ho fatto tutto. E quando tu sceglierai per me, tu apprezzerai la vita di fede, perché l'avrai scelta col tuo cuore. Dobbiamo decidere riguardo alla nostra famiglia. Giosuè, uomo benedetto da Dio, al termine del libro che racconta la sua storia, dice così: se vi sembra sbagliato servire il Signore, scegliete oggi chi volete servire, o gli dei che i vostri padri servirono di là dal fiume, o gli dei degli Amorei nel paese dei quali abitate. Mi hai fatto due proposte, Giosuè. Sei stato corretto? No. Io vi voglio un po' influenzare, dice Giosuè. Quanto a me e alla casa mia, noi serviremo il Signore. Non lo stava dicendo un conduttore disprezzato, lo stava dicendo un uomo che era la guida di quel popolo. Pendevano dalle labbra di quel popolo, di quell'uomo. E quindi Giosuè sapeva che se avesse speso una parolina li avrebbe influenzati. Non è corretto, Giosuè, devi essere imparziale. Siamo tutti liberi. Tu hai la tua vita, io la mia vita. Tu hai la tua casa, io la mia casa. Dimmi quali sono le scelte, decido poi io. No, Giosuè dice: scegliete chi volete servire, quegli dei, quegli altri o il Signore. Volete sapere una cosa? Io servirò il Signore. Io e la casa mia serviremo l'Eterno. Un'altra influenza. Dobbiamo decidere dove vogliamo portare la nostra famiglia. E la scelta spetta a noi, fratelli. La scelta del coniuge è nostra. Quando ero alla scuola biblica, un insegnante diceva riguardo al fidanzamento: ci sono due modi per scegliere qualcuno da sposare. O chiedi l'aiuto del Signore e ti affidi al Signore, oppure scegli tu. Il Signore te lo permette, però se scegli tu e ti accorgi che hai scelto male, non te la devi prendere col Signore. La scelta del coniuge è una nostra scelta. Noi dobbiamo decidere.
decidere chi deve camminare a fianco a noi, perché cammineremo insieme se vogliamo nelle vie del Signore, altrimenti no. È una scelta molto importante, non può essere fatta con superficialità, non si può dire ho sbagliato, perché abbiamo tutto il tempo per gridare a Dio. E se siamo dei padri disinteressati delle cose del Signore, il danno sarà della nostra famiglia. Mogli, scegliete bene. E se le nostre mogli non vogliono servire il Signore, il danno ce l'avremo noi. Mariti, è una scelta importante. Fidanzati, quelli che ancora non sono fidanzati, la scelta spetta a noi. I consigli che danno i genitori sono una nostra decisione. Che consigli vogliamo dare ai nostri figli? Io voglio che mio figlio abbia tutte le opportunità, ma siamo forse sicuri che questa è la strada giusta, che abbiano tutte le opportunità? Io voglio che mio figlio abbia ogni soddisfazione, si realizzi, ma siamo proprio sicuri che la realizzazione nel mondo sia il massimo che noi possiamo desiderare? Alcune rinunce non le vogliamo fare a livello familiare. Ma chi ha detto che la rinuncia è un male? No, perché mio figlio, poi se non diamo questo, non diamo quello, poi è triste, poi si sente mancante di qualcosa, è diverso dagli altri. Tutto è dato da una decisione. E Giosuè parlò a nome della sua famiglia. La decisione mia, della mia casa, è questa. Papà, ma facciamo una riunione di famiglia. No. Così influenzi anche noi, papà. È una tua scelta, non è una mia scelta. Sì, ti influenzo, perché la vita sta nel Signore. Io e la casa mia serviremo il Signore. Oggi dobbiamo decidere. E se hai scelto male il coniuge, tu lo sai quanto stai piangendo nel cuore della notte. È allora una conseguenza della decisione? Sì, certo che è così. La scelta spetta a noi. Qualcuno può dire, fratello, ma stai parlando di me, sono io che del Signore me ne infischio a casa mia. Sono io che sono superficiale, sono io che mi vedi bello in chiesa, ma a casa mia sono grida, parolacce, egoismo, sono io che vivo per me stesso. Stai parlando male di me, fratello, hai detto che mia moglie ha scelto male, mio marito ha scelto male, il mio fidanzato ha scelto male. Stai parlando di me. Non sto parlando di nessuno in particolare, questa è la parola che il Signore ha messo nel mio cuore. Ma se tu sai che sei così, c'è il primo punto del messaggio, che è ancora per te oggi. Oggi decidi di camminare per il Signore. Lascia gli altri idoli, lascia le altre cose, riguarda la tua vita di fede. Oggi decidi di camminare per il Signore. Ma aspetta a noi decidere per la nostra famiglia, per i nostri figli, per nostra moglie, la direzione della nostra casa. La decidiamo noi. E io pensavo che la decideva il Signore. Il Signore ha già fatto tutto. Nessuno dirà mai in cielo, mi hanno costretto a entrarci. Ma tutti diranno, benedetto sia il tuo nome, Signore, che hai chiarito la bruttezza del peccato nella mia vita, me l'hai fatto vedere e mi hai detto, ti ho messo davanti ogni cosa, ti ho dato la fede, scegli. E io ho scelto per te. Dobbiamo decidere riguardo ai nostri progetti. Quando
Gesù incontrò, l'abbiamo letto pochi giorni fa nella lettura quotidiana comunitaria. Quando Gesù incontrò il giovane ricco, gli dice: una cosa ti manca, va, vendi tutto ciò che hai e dallo ai poveri, avrai un tesoro in cielo, poi vieni e segui. Un'altra scelta, scegli di seguire me, di cambiare i tuoi progetti. Qui il Signore è stato imparziale, però neanche qui il Signore è stato imparziale. Gli dice: vendi tutto, avrai un tesoro in cielo. E no, così Signore, così mi influenzi, io ti voglio seguire ma non voglio nessun favore. Tu segui me e avrai un tesoro in cielo, sarai salvo. Ma perché, Signore, mi influenzi? Così non sono libero. Io ti influenzo perché se scegli me, tu vivrai. Avrai un tesoro in cielo. E quel giovane decise, ma non decise per il Signore. Questa mattina il Signore ci chiama a decidere riguardo ai nostri progetti. Decidere di servire il Signore, voglio dirlo chiaramente, comporta un sacrificio, comporta delle rinunce, ha un costo. Ci sono delle cose che cambieranno nella nostra vita se vogliamo servire il Signore, se vogliamo cambiare i nostri progetti. Sì, quell'uomo doveva lasciare tutto, abbandonare le sue ricchezze, seguire Gesù, cambiare vita. Sì, ma dobbiamo decidere che progetti dobbiamo portare avanti nella nostra vita. Gesù lo disse chiaramente quando parlava delle ricchezze, dei progetti terreni. Nessuno può seguire due padroni, nessuno può seguire Dio e il denaro, Dio e il benessere, Dio e i suoi progetti, Dio e la sua casa, Dio e il suo conto in banca, Dio e la sua salute. Nessuno può servire due padroni, perché o servirà uno o servirà l'altro, o servirà meglio uno o servirà meglio l'altro. Non puoi avere tempo per tutto. La giornata è fatta di 24 ore. Ma io il Signore lo prego. Ma come fai a pregarlo se lavori 17 ore? Ma io il Signore lo amo. Ma cosa vuol dire amare? Quando il Signore ci ha fatto sapere che ci amava, è stato innalzato tra terra e cielo, è salito sulla croce e il suo amore si è identificato nella rozza croce, è stato inchiodato sul legno. Lì abbiamo saputo che davvero ci ama. Dobbiamo decidere che progetti vogliamo portare avanti. Scegliere un lavoro è una nostra scelta. È una nostra scelta. No, fratello, questo lavoro me l'ha dato il Signore. No, il Signore ci mette davanti il bene e il male, ma noi decidiamo. Il lavoro che facciamo, fratelli e sorelle, è una nostra scelta. E decidere dei progetti della nostra vita. Il tipo di lavoro che facciamo ci permetterà di portare avanti dei progetti non degli altri. Decidete oggi. Va, vendi quello che hai, lascia stare, avrai un tesoro in cielo, seguimi. Decidi. Quell'uomo decise, nonostante l'influenza, il condizionamento di Gesù, decise male. Perché si può decidere altrimenti, ma io adesso devo fare delle cose. Decidi che progetti vuoi avere nella tua vita. Progetti per il Signore o progetti per te stesso, progetti per la gloria di Dio o progetti per il benessere terreno della tua famiglia. Decidi oggi riguardo ai tuoi progetti. Oggi il Signore ci chiama a scegliere, però ci dice come vanno le cose, perché Dio è buono. È Dio buono. Qualcuno può dire: no, il Signore è scorretto, non si fa così. Se ci fa scegliere, sta a noi. No, Dio è buono come qualsiasi padre, ma è il Padre buono e vuole che
che scegliamo bene. Scegli questo, figlio mio. Spetta a te la decisione. Ma scegli questo. Scegli di seguirmi. Scegli di indirizzare la tua casa in un certo modo. Scegli i miei progetti e non i tuoi, perché ogni scelta, il Signore lo sa questo, ogni scelta nostra ha delle conseguenze. Noi vorremmo scegliere come vogliamo noi, ma le conseguenze sono le conseguenze di come vuole il Signore. Il Signore dice: scegli un uomo di Dio, una donna di Dio, giovani, ve lo dico, lo sapete che ho un peso da anni su questo. Scegli un uomo di Dio, una donna di Dio, non ti preoccupare se hai paura che non arrivano, Dio è fedele. Dio conosce il cuore, il sentimento, i desideri di chi vuole spendere la propria vita per Lui. Ma quanti stiamo vedendo decidere di fidanzarsi e sposarsi con chi non ha il timore di Dio? E voi sapete, giovani, che vi dico anche, non basta neanche che vieni in chiesa, non basta che vieni in chiesa, deve amare il Signore più di voi, deve spendere la sua vita, deve bruciare, consumarsi per l'amore di Dio. Scegliete quella donna, scegliete quell'uomo e avrete una famiglia benedetta. E poi dopo che si fa questa scelta superficiale, ma era in chiesa, era un credente, era una credente, poi che lascia il Signore, che fa vivere l'inferno in casa. Poi si dice: preghiamo per la salvezza. Sapete che questa richiesta di salvezza non è autentica, è per mettere a posto le cose, non è per il desiderio di essere salvato, non è più incondizionato, è perché così si aggiusta tutto, così si può tornare insieme nella casa del Signore, così sono a posto io che ho fatto una scelta che Dio non ha mai consigliato. Ogni scelta ha la sua conseguenza, ma Dio ci vuole influenzare questa mattina. Grazie, Signore, che ci influenzi. Amen. Grazie che vuoi condizionare il nostro cammino. Tu che sai come vanno le cose, ci vuoi dire: decidi, questa mattina decidiamo di seguire il Signore. Amen. Ci alziamo in piedi.